Preliminare. L'ultimo capitolo descriveva come il voto di Piccola offerta del Signor Cholkar fu completo e accettato. In quella storia Sai Baba dimostrò che avrebbe accettato con apprezzamento qualsiasi piccola cosa offerta con amore, devozione, ma se la stessa cosa fosse stata offerta con orgoglio e superbia, l'avrebbe rifiutata, essendo lui stesso pieno di sat chit anand, pura conoscenza e beatitudine. Non si curava molto del mere formalità esteriore. Ma, se un'offerta veniva fatta con uno spirito umile, la stessa era benvenuta ed egli l'accettava con pace e avidità. In effetti, non esiste persona più generosa e benevola di un Sadguru, come Sai Baba. Non può essere paragonato al gioiello Chintamani, al Kalpataru, l'albero celeste che soddisfa ai nostri desideri, o al Kamadhenu, la mucca celeste che sid sio che desideriamo. Siai danno solo sio che desideriamo, ma il Sadguru siai da il massimo cosa preziosa, sio inconcepibile e imperscrutabile la realtà. Ora ascoltamo come Sai Baba si sbarazzo di un uomo ricco, che andò da lui e lo implorò di dargli Brahmanyam. Questi due capitoli raccontano la storia di un ricco gentiluomo che voleva velocemente Brahmanyam da Sai Baba. C'era un ricco signo, purtroppo il suo nome e il luogo in cui si trova non sono menzionesci. Che aveva una vita molto prospera. Presto Brahma Gnan. Quindi, ti mostro immediatamente con paese. Brahma, con tutti i suoi aspetti e la sua complicità. Baba cade ai suoi piedi e das. Baba, udendo sio, mostri Brahma a tutti coloro che vengono da te. Anch'io sono venuto qui dal mio luogo lontano. Sono molto stanco per il viaggio e se otterrò Brahmanyam da te, i miei problemi saranno ben pagati e ricompensati. Baba, allora, rispose, oh, mio caro amico, non essere ansioso, ti mostrerò Brahma. Molte persone vengono a me e chiedono ricchezza, salute, potere, honor, posizione, cura di malati e altre questioni temporali. Rara è la persona che vien da me e chiede Brahmanyam. Non mancano le persone che chiedono cose mondane, ma le persone interessate a questioni spirituali sono molto rare. Penso che sia un momento fortunato e di buon auspicio quando persone come te vengono a chiedermi Brahmanyam. Aveva accumulato una grande quantità di ricchezze, case e terre e aveva molti servi e persone a carico. Quando la fama di Baba raggiunse le sue orecchie, das ad un suo amico che non gli mancava nulla, e così sarebbe andato da Shirdi e avrebbe chiesto a Baba di dargli il Brahmanyam. Che se avesse ottenuto, lo avrebbe sicuramente reso meglio contento. Il suo amico lo dissuase, dicendo, non è facile conoscere Brahma, soprattutto per un uomo avaro come te, che è sempre assorbato dalla ricchezza, dalla moglie e dai figli. Ci ti soddisferà nella tua ricerca di Brahmanyam. Ci non regala nemmeno un pesa in carità. Sai Baba era, come sappiamo, il Brahma incarnato vivente e commovente. Allora qualcuno potrebbe chiedere, perché voleva la misera somma di 5 rupi e perché si è sforzato di ottenerla? In realtà questa somma non la voleva affatto. Dava sapere perfettamente che Nandu e Bala erano assenti e sembrava aver adottato questa procedura come prova per il ricercatore di Brahma.
Quel gentivomo a viver un rotolo o un fascio di banconot in tasca e se fos stato veramente serio, non sareb rimasto seduto in silenzio e non sareb stato un semplice spettatore mentre Baba stava cercando freneticamente di ottenere una misera somma di Rs. 5. Sapeva che Baba avrebbe mantenuto la sua parola e avrebbe ripagato il debito, e che la somma richiesta era insignificante. Tuttavia non riusciva a decidersi e ad anticipare la somma. Un uomo simile voleva da Baba la cosa più grande del mondo. Sio, il Brahma Gnan. Qualunque altro uomo che amasse veramente Baba gli avrebbe dato Rs. 5. Contemporaneamente, invece di essere un semplice spettatore, con quest'uomo le cose andarono diversamente. Non anticipò denaro né rimase seduto in silenzio ma cominciò ad essere impaziente. Poiché aveva fretta di tornare e implorò Baba, dicendo, "O Baba, per favore, dammi presto Brahma Gnan." Baba rispose, "O mio caro amico, non hai capito tutta la procedura che ho seguito mentre ero seduto non badando al consiglio del suo amico." Il ragazzo intraprese un viaggio di ritorno a Tonga One e arrivò a Shirdi. Andò al masjid e vide sai detto questo. Baba iniziò a mostrargli Brahma. Lo fece sedere lì e lo impegnò in qualche altro discorso facendogli così dimenticare per il momento la sua domanda. Poi chiamò un ragazzo e gli das di andare da un certo Nandu Marwadi e ottenere da lui un prestito di Rs. 5. Il ragazzo se ne andò e ritornò immediatamente, dicendo che Nandu era assente e che la sua casa era chiusa a chiave. Poi Baba gli chiese di andare dal droghiere di Bala e ottenere da lui il suddetto prestito. Anche questa volta il ragazzo non ebbe successo. Questo esperimento è stato ripetuto ancora 2 volte, con lo stesso risultato. 88 Sri Sai Satchharita. Ek. Tonga carrozza trainata da cavalli capitolo 16 exp machine translated by Google il se. E il suo padrone. L'enteletto e l'auriga e la mente le redini. I sensi sono I cavalli e gli oggetti. Di sensi sono I loro sentieri. Colui che non ha comprensione e la sua mente è frenata. Ha I sensi ingestabili. Come il cavallo randagio di un'origa. Non raggiunge la sua destinazione. Ottiene la realizzazione del sé. Ma attraversa il ciclo di nascite e morti. Ma chi ha intendimento e la sua mente è contenuta. Ha I suoi sensi sotto controllo. Come il buon cavallo, obbediente di un'origa, raggiunge la destinazione. Sio lo stato di autorealizzazione. Da dove non rinisce l'uomo, che ha la comprensione come suo origa guida, ed è in grado di tenere a freno la sua mente. Raggiunge la fine del viaggio, che è la dimora suprema dell'Onniprevedente. Vishnu. Signo. Art. Tutte le persone non vedono o realizzano il Brahma nel corso della loro vita. 7. Controllo della mente e di sensi il corpo e il caro in questo luogo. Per permetterti di vedere Brahma. In breve è questo. Per vedere Brahma. Bisogna dare 5 cose. Sio arrendersi a 5 cose. Vela dia. 1. 5. Prana. Fos vitali. 2. 5 sensi. 3. Ment. 4. Intelletto e 5. Ego. Questo percorso di Brahma Gnan o autorealizzazione è duro come camminare sul filo di un rasoio. Qualifiche per Brahma Gnan o autorealizzazione.
L'uomo saggio preferisce il buono al piacevole, ma l'imprudente, attraverso la vita e l'attaccamento, segli il piacevole dashamlav preferendo shreyas, il buono, a prayas, il piacevole, si sono due tipi di cose. Well, a dire, il buono e il piacevole. Il primo si occupa di affari spirituali e il secondo di questioni mondane. Entrambi sono aperti all'accettazione da parte dell'uomo. Deve pensare e seguire uno. Il suo significato è riportato di seguito. Sai Baba poi ten un discorso piuttosto lungo sull'argomento. Il 5. Giusta condotta a meno che un uomo non conduca una vita di verità, penitenza e intuizione. Una vita di celibato non può ottenere la realizzazione di Dio. 3. Antamukha, introversione. I nostri sensi sono stati creati da Dio con la tendenza a muoversi verso l'esterno e quindi l'uomo guarda sempre verso l'esterno e non verso l'interno. Colui che vuole l'autorealizzazione e la vita immortale deve rivolgere lo sguardo verso l'interno e guardare al proprio io interiore. Dopo che la dissertazione fu terminata, Baba si rivolse al gentiluomo e das ebbe in signo. Sa nella tua tasca il Brahma nella forma di 50 volt 5 Rs. 250 rupee per favore. Tiralo fuori. Il signo tiro fuori dalla tasca il fascio di banconote. E con sua grande sorpresa, contandal, trovo che siano 25 banconote da 10 rupee. Ciascuna 0,4 14. Eliminando tutte le e le emozioni di base. A meno che un uomo non si sia allontanato dalla malvagità e abbia smesso di fare il male. E non si sia completamente composto. E a meno che la sua mente non sia in riposo. Non può ottenere l'autorealizzazione nemmeno attraverso di conoscenza. 9. La necessità di un guru. La conoscenza del sé è così sottile e mistica che nessuno può, con il proprio sforzo individuale, spera di ottenerla. Quindi è assolutamente necessario l'auto di un'altra persona, un insegnante, che ha ottenuto la realizzazione del sé. Sio che gli altri non possono dare con grandi sforzi e fatiche. Può essere facilmente ottenuto con l'auto di un tale insegnante. Poiché egli stesso ha percorso il sentiero e può facilmente accompagnare il discepolo, passo dopo passo, sulla scala del progresso spiritual. Thus, e infine, la grazia del signo è la cosa più essenziale. Quando il signo è soddisfatto di un corpo, glida viveka e vairagya e lo porta al sicuro oltre l'oceano dell'esistenza mondana. Il se non può essere acquisito con lo studio di Veda, né con l'intelletto, né con l'apprendimento. Colui che il se segli lo vadana, a lui il se rivela la sua natura. Daisla Katha Upanishad 2. Virakti o un sentimento di non attaccamento con le cose di questo mondo e dell'altro. A meno che un uomo non si senta disgustato dal cose dagli emolumenti e dagli onori che la sua azione gli porterebbero in questo mondo e nell'altro, non ha diritto di entrare nel regno spiritual. 1. Mumushu o intenso desiderio di liberarsi. Colui che pensa di essere legato e di dove liberarsi dalla schiavitù e lavora seriamente e risolutamente a questo scopo e non si preoccupa di nient'altro, è qualificato per la vita spirituale. E solo nella mente purificata c'è il vivek. Disattaccamento alla reale emerge e conduce
alla realizzazione del sé. Almeno c'è l'egoismo non venga abbandonato. L'avarizia. Eliminata element risa priva di desideri. Pura. L'autorealizzazione non è possibile. L'idea c'è, io sono il corpo. È una grande illusione e l'attaccamento a questa idea. E la causa della schiavitù. Abbandona quindi questa idea e questo attaccamento. Se voi raggiungere l'obiettivo dell'autorealizzazione, purificazione della mente almeno c'è un uomo non adempire in modo soddisfacente e disinteressato ai doveri della sua posizione nella vita. La sua mente non sarà purificata e meno che la sua mente non sia purificata. Non potrà ottenere l'autorealizzazione. Alcune qualifiche sono assolutamente necessari. Art no. Shri Sai SATCHARITACAPITOLO Solar A 1790 machine translated by Google Incarnatvi e Shri Sai. Le pace sia con tutti. Caratteristiche speciali di Baba. Benedetto e il pace. Benedetta e la famiglia e benedetti sono I casti genitori. Dove è nato questo straordinario, trascendente, prezioso e puro gioiello? Sai Baba. Uddharan Chinna. Ci sono molti santi che, lasciando le loro case, rimangono nella foresta, nel grotto, o negli eremi e nella solitudine, per ottenere per se stessi la liberazione o la salvezza. Non si preoccupano degli altri e sono sempre egocentrici. Sai Baba non era di quel tipo. Non aveva casa, né mogli, nessuna progenie, né alcun parente, vicino o lontano, eppur viveva nel mondo. Società. Mendicava il suo pen da 4 o 5 case. Viveva sempre ai piedi dell'albero. Nim. Portava avanti rapporti mondani e insegnava a tutte le persone come agire e comportarsi. Vivendo in questo mondo, rari sono I sadhu e I santi che, dopo aver ottenuto la visione di Dio, si impegnano per il benessere della gente. Sai Baba era il più importante di questi e, quindi, dice Hemapant, quando un ospite viene invitato a casa, tutti I membri della famiglia e altri amici e parenti presenti vengono intrattenuti insieme all'ospite. Quindi tutti coloro che erano presenti nella moschea in quel momento potevano prendere parte alla festa spirituale che fu servita da Baba per il ricco gentiluomo. Dopo aver ottenuto le benedizioni di Baba, tutti, compreso il gentiluomo, lasciarono il posto piuttosto felici e contenti. Il mio tesoro è pieno e posso dare ciunque sia che vuol, ma devo vedere se è qualificato per ricevere il mio dono. Se mi ascolti attentamente, ne trarrai sicuramente beneficio. Mentre sono seduto in questo masjid non dico me il falso. Vedendo questa onniscienza di Baba, si camos e cade ai piedi di Baba desiderando ardentamente le sue benedizioni. Allora Baba glidas avvolgi il tuo fascio di Brahma. Sio, banconot. A meno che non ti liberi completamente della tua avarizia o avidità. Non ottere il vero Brahma. Può colui la sua mente è assorbita dalla ricchezza, dalla progenie e dalla prosperità. Aspettasi di conoscere il Brahma senza rimuovere il suo attaccamento per essi. L'illusione dell'attaccamento o l'amore per il denaro è un profondo vuotas di dolore, pieno di coccodrilli sotto forma di presunzione e gelosia. Solo chi è privo di desideri può attraversare questo vuotas. L'avaridità e Brahma sono separati come poli. Sono eternamente opposti l'uno all'altro.
Davsar avidita non sa spazio per il pensiero. O la meditazione di Brahma. Allora compuo un uomo avido ottenere imparzialità e salvezza. Per un uomo avido non sapes. Ne contentezza. Ne stabilità. Se sar onch una. Piccola traccia di avidita in mente. Tat la sadhana. Sforzi spirituali. Sono unusually. Onch la. Conoscenza di un uomo colto. Che non è libero dal desiderio del frutto o della ricompensa. Del suo azioni. È futile e non può aiutarlo a raggiungere l'autorealizzazione. Gli insegnamenti di un guru non sono di alcuna utilità per un uomo pieno di egoismo e che pensa sempre agli oggetti di sensi. La purificazione della mente è assolutamente necessaria. Senza di essa tutti I nostri sforzi spirituali non sono altro che inutile spettacolo. E sfaso. E quindi meglio prender solo ciò che si può digerire e assimilare. Si Zax QAMKG 91. Shri Sai SATCHARITACAPITOLO Solar A 1792 machine translated by Google.